Eccolo là, sentite, sono in alto, sono super deboli. Inizio rilassante. Inizio rilassante, fine distruttivo. Adesso è perfetto. Ecco fatto. Magari. Solo di 5, non ti preoccupare. Eccola là. Mentire davanti alle telecamere. No, veramente. È la cosa giusta. Buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Noemi che viene da noi con il solito problema cervicale, sempre la stessa storia, che noia, no? Ma perché? Perché questa età comunque è molto comune, come dico sempre, stringere un po' i denti, scaricare lo stress sulla bocca e di conseguenza sul collo, e inoltre però lei oggi viene per un problema al polpaccio sinistro, ok? È stato improvviso questo dolore o è venuto in seguito magari a un lavoro in palestra? No? Improvviso, hai avuto qualche crampo, mi dicevi, sì. Giusto? E adesso vediamo se dipende da una debolezza magari degli antagonisti, muscoli antagonisti, ok? Che se sono deboli non controllano la contrazione muscolare e purtroppo a volte vengono proprio questi crampetti, no? Molto fastidiosi. A questa età sono più che certo che non sono di natura vascolare o di altro. Vediamo un pochino, ti metti dritta così, giriamo il collo. Hai avuto incidenti, No. Noemi? Mai? Capriole, tuffi, saltata dall'aereo senza paracadute, cioè queste cose Quello qua. sì. Quello sì, lo sapevo io. Tiri così. Ok, al solito va bene, siete comunque, la maggior parte delle persone sono giovanissime, quindi vedo che la mobilità non può mancare mai e poi mai. Fai sport, giusto? Sì, Ok, di che tipo di sport fai? palestra. Attrezzi. Ok, ti posso chiedere, guarda, faremo un esame per valutare la tua postura, lo faremo con l'intelligenza artificiale che appunto con una tridimensionalità particolare, con delle telecamere particolari, ti permetterà di vedere tutta la tua postura e addirittura riconoscerà i muscoli deboli, ok? Ti chiedo per piacere di metterti su questi quadratini, rivolta verso di là, sul fronte, grazie. Rimani per piacere in questa posizione ferma. Guarda avanti, girati verso la porta tutta, ferma, continua il giro per piacere, spostiamo un po' i capelli davanti se non ti dispiace, grazie, rimani in questa posizione. Adesso ti devo chiedere per piacere di abbassare la testa completamente, esatto, attacca proprio il mento il più possibile al corpo e con le braccia, guarda, le metti davanti e scendi giù finché non ti dico io. Aspetta, Okay. vai, adesso vai, stop, troppo velocemente, vai un pochino indietro, stop, rimani in questa posizione, la testa giù. Grazie. Allora, ti faccio subito venire qua davanti alla TV, così vedi subito la tua postura. In pochissimi secondi l'intelligenza artificiale già ti ha pure mandato per email immagina un mese di esercizi personalizzati, quindi proprio che ti mostrerò. Sì. È già tutto pronto. Andiamo subito a vedere proprio lo scheletro ricostruito. Eccoti qua. Guarda un po', questa sei tu. Andiamo un po' a vederti da vicino. Di base il programma riconosce che
va abbastanza bene tutto, l'unica cosa un pochino l'arto sinistro, e andiamo a vedere, probabilmente appunto conferma che c'è qualcosina che viene da lì. Possiamo andare a vedere proprio la zona delle pelvi e la zona delle gambe, c'è qualche cosina al ginocchio probabilmente sinistro, andiamo a vedere un pochino subito dopo. Posso anche mostrarti, guarda, come dovrebbe essere, esatto, lo riconosce che hai un pochino il ginocchio in difficoltà, vedi, che va un po' verso il varo, ok? E sicuramente questo sinistro proprio sta creando fastidi. Quello che senti probabilmente al polpaccio è perché appunto il polpaccio stesso arriva proprio nell'area del ginocchio, va bene? Va proprio subito dietro. Ti faccio vedere anche, guarda, i muscoli, lui riconosce, vedi che ci sono delle debolezze nell'area glutea, mentre vedi degli ipertoni muscolari negli antagonisti, come ti avevo già accennato. Bene, la tua postura diciamo non mente, il programma lo vede subito. Abbiamo una forte debolezza addominale, ok, degli addominali, non dipende dal fatto che hai un problema legato al tuo allenamento, ma è proprio una problematica da correggere, quindi non potresti correggere soltanto facendo più addominali, no? Insomma. Per quanto riguarda invece la parte superiore, già è un po' più interessante. Cosa possiamo notare? Se tu guardi, vedi la parte del collo, abbiamo un lato in forte tensione e l'altro lato in forte debolezza. Questo dipende dalla mandibola, ok? E ti faccio vedere, lo troveremo esattamente allo stesso modo davanti. Se noi andiamo a guardare i muscoli anteriori, da questo lato sono più forti, da questo lato invece assolutamente all'opposto, va bene? Ora ti faccio vedere subito, ti faccio mettere a pancia in su per piacere, mettiti bene a pancia in alto, spingi verso il tetto, questo è molto forte, spingi verso il tetto, questo è completamente debole. È solo per darti una conferma anche proprio sul tuo corpo di quello che ti ho appena detto. Se tocchiamo qui, vediamo un po', spingiamo in alto, esatto, si rinforza, quindi il problema è clamorosamente appunto mandibolare, ok? Ti metterò dei cunei in questa posizione, uno, mettili un po' più in alto per favore, grazie. Uno qui, scusa un po', l'altro in questa posizione qui, bene. Correggerò la mandibola. Intanto andiamo a lavorare i muscoli. Inizio rilassante. Inizio rilassante, fine distruttivo. Non ti preoccupare, apri poco la bocca, un po' di meno. Ok, sentirai un piccolo click totalmente indolore. Guarda proprio a destra, guarda la porta, ora guarda in alto, ecco fatto, vedi? E adesso sblocchiamo pure qua, morbida. Ecco fatto, abbiamo fatto tutto, hai visto? Sì. Togliamo i cunei e ti faccio vedere subito che sei subito tutta forte, anche vedi nei muscoletti che non c'entrano apparentemente nulla con quello che abbiamo lavorato. Spingi in alto ed è, vedi, super forte. Adesso ti faccio, si sente subito. Ti faccio vedere adesso invece i tuoi addominali che saranno ancora deboli perché dobbiamo correggere altro. Mantieni per favore così, mantieni, spingi in alto, sono super deboli, ok? Vediamo se è una problematica del cranio, della sutura, famosa sutura sagittale. Spingi in alto, no, quindi non è una problematica che deriva da lì. Vediamo un po', tocca cortesemente un attimo questi punti qua,
mantieni così, spingi verso l'alto, no, tocca un attimo questi punti qua, spingi verso l'alto, sì, quindi andiamo a correggere questi linfatici. Fanno un po' male, poco poco, solleva, spingi in alto e adesso ci siamo, hai visto? Sì. Ti metti a pancia in giù per favore? Le braccia cortesemente le posizioniamo qui. Qui non c'è assolutamente alcun tipo di dismetria, come ha notato anche il nostro programma. Ti faccio vedere un po' il tuo polpaccio più che altro. Mi dici se hai dolore? Qui, sì. Qui un pochino, ma niente di particolare. Se faccio questo movimento, hai dolore al ginocchio? Così? Zero, è più muscolare, vedi, non hai niente di particolare. Qui hai male? No. Qui? No. C'è solo un po' di tensione. La scossa pure. Morbida. No, adesso perché ti alleni non è niente di particolare, lo sciogliamo giusto per dare al corpo un aiuto post allenamento più che altro. Fa respirone, butta l'aria, morbida, rilassa, ecco fatto, morbida, morbida, eccolo là. Qui abbiamo pure un bel problema, vero? Guarda, l'occipite, lo mostriamo, è molto più basso sul lato sinistro, il lato suo destro, il mio sinistro. Mantieni così, spostiamo un attimo i capelli se non ti dispiace, così, alza la testa, appoggiala bene sul mio braccio, morbida, morbida, ecco fatto, giù, adesso è dritto. Fammi vedere se lo stesso lo troviamo sul bacino, ed è esattamente così, vedi, sul sacro, che è proprio in torsione in questa direzione qui. E adesso faccio un attimo il giro. Adesso è perfetto, molto bene. Ti giri sul fianco verso di me per piacere. Sì. Appoggiati pure, questo guarda lo teniamo in questa direzione, così, questo lo teniamo qua, questo lo dai a me. Non mi aiutare, faremo un giro, tieniti bene qui, morbida morbida, ecco fatto. Dall'altro lato per piacere, mani. 1 e 1, 2, 1 e 1, 2. Tieniti bene, ecco fatto. Pancia in alto, benissimo. E adesso la cosa più bella del mondo, solleva la testa, giù, aspetta che tolgo un altro pochino di capelli, perfetto, esatto, se no facciamo
Togliamo la parrucca. Così. Sentirai proprio una proprio decompressione completa cervicale. Mi fai un respirone? Rilassa completamente il collo. Rilassa, morbido, rilassa, tiro più forte. Ecco fatto. Questo proprio ti allunga di 10 cm. No, scherzo. Magari. Solo di 5, non ti preoccupare. E sei perfetta. Vieni seduta per piacere. Ok. Allora, vediamo un pochino. Intanto le tensioni sono molto diminuite, adesso dobbiamo fare soltanto però un pochino di scollamento di queste scapole, ok? Se voglio proprio vedere la libertà su queste scapole. Ritorna per piacere a pancia in giù. Bene, bene, giù. Grazie. Ti chiedo, guarda, di mettere le mani tutte e due sotto la pancia, tutte e due. Alza un pochino le spalle per piacere, grazie, giù, perfetto, così. Rilassa bene, diventerà un po' caldo, molto piacevole. Ecco qua. Rilassa gomiti e spalle, brava. Sentirai bene il calore, sì? Che in questa fredda estate d'agosto è la scelta ottimale. Poi in Sicilia fa un freddo particolare. Se vuoi la posso mettere pure fino a 50 gradi, No, così va. Ce lo teniamo a 40.
faccio ritornare a pancia in su, grazie. Attenzione che metto il cuscino, giù. Allora, abbiamo una cattiva mobilità, va bene? Lo vedi che non riesci proprio minimamente a portare verso l'alto, vedi il piede? Vediamo da questo lato, questo va bene, da questo un po' di meno, lo noti? Giù va benissimo, su malissimo, qua a mezzo e mezzo, qua va benissimo. Quindi adesso cercherò di fare un lavoro prima con un macchinario per cercare di ridare mobilità e poi lo sblocchiamo, ok? Inoltre vediamo l'altro lato, questo va molto meglio, la vedi la differenza? Cioè proprio è eclatante, alla metà il sinistro. Qua va benissimo, qua va benissimo, qua va benissimo. E qui c'è poco da sistemare, qua proprio tanto. Ma hai preso mai distorsioni? È andato mai in fallo il piede? No? Io non mi fido, ma non per te, che a volte proprio il corpo parla. Ti faccio vedere, mantieni il braccio fermo così e testiamo il lato buono, come se stessimo camminando. Spingi verso l'alto, tutte e due, e qua funziona perfettamente. Vediamo l'altro lato, quello cattivo, spingi in alto e cede subito. Questo indica che c'è stato sicuramente qualche trauma X che non sappiamo, anche quando eri piccola, e si è mantenuta una tendenza a sviluppare delle cedevolezze a livello anche di cammino, così anche potresti anche farti male cedendo in certi passi, quindi magari camminando in terreno magari non perfettamente dritto, sdrucciolevole, quindi magari è più facile che puoi fare piccole storte, no? Ti mantengo in questa posizione, l'altra mano me la metti sulla fronte tutta? Sì, perfetto. Solo pochi secondi. Stop, ritorna giù e adesso spingi in alto. È fortissimo, vedi subito. Fammi vedere un'altra cosa adesso, mi dai ancora il piede? Giù, grazie. Fai su e giù solo col piede. Rimani così. Quando si vede che stai invecchiando, quando sei piccolo l'ago non riesce a mettere il filo, adesso queste cose giganti come... Porta su e giù le dita. Morbida, porta tutto verso esatto verso di te. Quando ti dico io lascia morbido. 1, 2, lascia morbido. Eccolo là, bravissimo. Questo lo teniamo così, grazie. Morbida. Morbida, morbida, morbida. Eccola là. Sarà un pochino più complessa. Qui soltanto una. Eccolo lì. Guarda la differenza adesso, vedi che è decisamente più libera, ok? E adesso sono pari e simmetrici, va più questo quasi quasi, vediamo un po'. Eccolo là, adesso vanno uguali. Vieni seduta per piacere? Mi dai una mano, grazie, su questa qua va bene? Eccolo là, mi dai un attimo ancora qua?
così facile, morbida, morbida, eccolo là, sentite, sono fantastici, così anche le mani hanno una libertà perfetta. Vieni in piedi, grazie, girati ancora un secondo, testa super perfetta. Avevi male, ti ricordi? Sì. Avevi ancora male? Ora no, non più. Di qua? No? No. Perfetto, brava, mentire davanti alle telecamere. No, veramente. È la cosa giusta. Ma sincero. Sono contento, lo vedo subito, hai avuto un miglioramento immediato sia dal punto di vista appunto più che altro del ginocchio, che non era tanto un problema vero del ginocchio ma più muscolare, va bene? Non era una vera problematica articolare, chiaramente sarebbe stata molto più noiosa anche per te, però sì, secondo me avevi avuto qualche fastidio, qualche piccolo mini trauma anche che magari non è stato così importante, che però ha bloccato proprio il piede, questo stava agendo pure sulla tua capacità di cammino, di corsa, ok? Magari sai, a volte c'è quella tipica camminata involontaria un po' sbandata, no? Non come tipo da ubriaco, ma che non è veramente ubriaco forse, non è no, oppure sì. Vabbè, ma quello ci sta, insomma. Detto questo, per me il trattamento è terminato, grazie per aver scelto il mio studio, è stato un vero piacere e spero di rivederti Grazie presto. a lei. Arrivederci. Arrivederci.